3, 2, 1, andiamo, 200, attenzione in fondo ai cassonetti, destra 3, 50, sinistra 3 meno, occhio 3 meno, subito destra 1, in sinistra 1, in sinistra 4, attenzione subito destra 3 secca, occhio 3 secca, in destra 4 lunga tieni, 30, attenzione in fondo al pino, destra 3 più taglia, occhio 3 più taglia, dentro e via, 80 destri, 80 destri, e al palo destra 4 meno no, subito sinistra 3, 4 meno no, subito sinistra 3, via, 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 del sinistro scorso sporco tieni, 50 al palo tornante sinistro, via che buona, via che buona, 50, destra 4 lunga tieni, per accenno sinistro, 40 e destra 4 tieni, forse taglia sporca, anzi taglia dentro via, dentro via lì, e al pino sinistra 2, 80, accenno destro, stacca, tornante destro, via che buona, accenno sinistro vai, via, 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 30, sinistra 2, gira no, 2 gira no, gira molto, gira volante, 30, destra 2, gira, in sinistra 2 più, 2 più questa, bravissimo, 80, tornante destro, stai largo, 30, ritarda, sinistra 2, 50, sinistra 2 più, 2 più, per accenno destro, in sinistra 3, subito tornante destro, bravo, 100, sinistri, vieni, sinistra 1, gira corda in fondo, 1 gira corda, in, destra 3 più vai, 3 più vai, 40, accenno destro e sinistro, per, destra 4 sporca taglia, 4 sporca taglia, dentro e via, sinistra 4, 50, tornante destro, 50, no, accenno sinistro, per accenno destro, tieni, taglia, 60, sinistra 5, tieni, 50, sinistra 5, 2 volte, 5, 2 volte, 50, via che buona, al palo, accenno sinistro, 80 destri, attenzione in fondo, cartello, tornante sinistro, occhio allo scalino, stesso tempo di prima, 100, alla rete, destra 3, meno, sporca taglia, 3 meno, sporca taglia, bravo, e accenno sinistro, e accenno destro, sporco taglia, via, pieno, 100, e al pino, sinistra 4, e attenzione, destra 3 più, taglia dentro la fine, dentro la fine, via, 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 dentro lì, bravo, 80, sinistra 2, stacca, sacrifica, subito tornante destro, via, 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 80, sudosso, destra 4, sfiora vai, 4 sfiora vai, 100 misti, e staccata sporca in fondo, e al palo sinistra 3, 3 questa, 50, inizio buono, accenno destro sconnesso, e accenno sinistro sconnesso, e accenno destro, fine buono, ritardo a sinistra, 3 più, occhio che è ancora, chiudi, accenno sinistro, 30, destra 2 sul ponte, occhio 2 sul ponte, subito sinistra 3, accenno destro, 80, buono, via, via, attenzione in fondo alle piante, sinistra 3 meno, 3 meno, subito, destra 3 meno sporca, aggancia, 3 meno sporca, aggancia, dentro e via, bravissimo, sinistra 4 vai, 50, sconnesso, sinistra 5, 50, in fondo è cartello, sinistra 2 gira, occhio 2 gira, e attenzione alla rete, destra 3 sconnessa, in destra 3 meno taglia, subito sinistra, 2 più, dentro qua, 2 più questa, 50, via, via, dopo il dosso, sinistra 4, allegra questa, 50, via che buona, sconnesso, stai a destra, sfiora su dosso, 80, 80 sinistri, sinistra 3 più in fondo, occhio 3 più, e destra 3 sconnessa, in sinistra 3 lunga, occhio 3 lunga, via che buono, 50, destra 3 più, lunga lunga, tieni sconnessa, dentro, dentro, destra 3, 2 volte, 3, 2 volte, il primo non tagliare, e il secondo tieni, dentro e via, bravo, secondo tieni, 50, staccata sporca, sinistra 2 lunga gira sporca, 2, stesso tempo di prima, sinistra su dosso tieni, 50, bivio, destra 2 sporca, dentro e via, dentro e via, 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 40, sinistra 4 vai, 50, via che buona, al palo, sinistra 4 più, lunga lunga tieni, buona, 4 più lunga lunga tieni, buona, bravo, 50, rosso, destra 4, 2 volte sconnessa, 4, 2 volte sconnessa, 40, 1, 2, accendo sinistro e destro, al cassonetto destra 3 più, 3 più, per sinistra 4 buona, 4 buona, 30, subito sinistra 2 più, eccola là in fondo, buono, e adesso 80, buona, accendo sinistro, accendo destra e sinistro, scusa, in fondo al palo, sinistra 3, via che buona, sinistra 3, in destra 3, subito sinistra 2, per destra 4 vai, 4 vai qua, via che buona, e al palo sinistra 3, meno, 3 meno, per in, destra 3, lunga lunga, stai sotto sconnessa, attenzione in fondo al sasso, attenzione in fondo al sasso, dentro e via, dentro e via, bravo, freno, sinistra 2, in destra 2, sinistra 3, meno, 3 meno qua, 100, buona adesso, via, al palo, vai, destra 4 lunga, buona, in accendo sinistro, bravo, 50 destri, 50 destri, sinistra 3, lunga lunga vai, subito stacca, via che buona, via che buona, via che buona, tornante destro, 50, destra 2, subito tornante sinistro secco, 30, tornante destro, via, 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 per tornante sinistro, 8, tornante sinistro secco, 50, tornante destro, 80, tornante sinistro, 50, tornante sinistro, via che buona, sinistra 3, subito tornante sinistro, 50, via, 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 buona, 7,12